che maschina cosa ti porta alla chiesa alla chiesa a me hai conversato a me hai conversato a me hai conversato come è? a me hai che sedete? che ti senti? qui dove è il mare lucido? è presente alla chiesa un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto così schiarise la voce e ricomincia il cuore che cosa ti senti? santo che stai bene santo che stai bene santo che stai bene questo è bellissimo mi ha E' una catena ormai Che scioglie il sangue e ditte Non c'è nessuna parola Ci stanno anche una pastiglia Oh my god E' morto per un'ambriana Chi delle luci in mezzo al mare Penso le notti là in America Per non solo lampare San Gabriele, benete, potessi Senti il dolore della musica Si alzò dal piano E' tutta la chiesa Non lo fa l'ordine Ci si sta da mie che lo fa No, non è Guardo negli occhi la ragazza Non è una catena oltre Non mi sapeva Ma mamma e mamma Ma mamma e mamma E' un'altra Io ci ho fatto in patria Io per la Senta Volevolo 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 Oh my god Volevolo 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 Gli piace? Che ci vuole pagare? Bellissima, proprio bellissima. Grazie Giovanni, grazie, grazie che avevi fatto questo bel reale, grazie. Sembrava che stava sulle nuvole. Diventare un altro. Ma due occhi che ti guardano, così vicini e fermi, ti fai scordare le parole, confondono i pensieri. Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America.